Per i primi 7 anni della mia vita ho avuto una sola identità. Ero semplicemente un bambino. Poi, quando sono andato a vivere a Craiova, in Romania, sono diventato lo Zingaro. E Zingaro sono rimasto per molto tempo. Ma mi sono dato da fare e sono stato promosso a Zingaro onesto, a signor Zingaro, al signor Zingaro Rom. E qualche tempo fa ho ricevuto il titolo di rumeno perfino da un canale TV. Ormai è ufficiale. Per la verità, il titolo è puramente onorifico e potrò utilizzarlo fino a che non darò fastidio a qualche rumeno puro sangue. È magnifico essere zingari. Niente può sostituire il privilegio di far parte di una minoranza così avvantaggiata, in parte umana, in parte animale, in parte in possesso di poteri magici. Noi zingari siamo come le sfingi, come i centauri, come i fauni. Tutte le maggioranze che ci sono superiori, per anni e per secoli, sono state incredibilmente generose nei nostri confronti e hanno cercato di aiutarci, hanno cercato di addomesticarci. Siamo stati schiavi dal 1385 fino al 20 febbraio del 1856. È stato un processo lungo. Inizialmente abbiamo avuto l'onore di avere l'accesso illimitato al lavoro. La cosa ci è piaciuta così tanto che abbiamo deciso di lavorare volontariamente. Anche in catene. Successivamente abbiamo avuto la facoltà di avere e di viaggiare a spese dello Stato verso destinazioni esotiche come la Transistria, Buchenwald, Auschwitz. In quanto zingari, abbiamo tutti la fortuna di avere le stesse caratteristiche. Per facilitare la vita ai nostri ammiratori. Per non indurli in confusione, abbiamo inserito nel nostro DNA le caratteristiche che loro stessi ci hanno attribuito. Come la pigrizia, la stupidità, propensione alla truffa, spirito criminale, millanteria, gusti discutibili, incompetenza. Ovviamente, in quanto zingaro, io sono un ipocrita a pensare tutto ciò che ho appena detto. Il mio ruolo dovrebbe essere quello di denunciare i criminali della mia specie, educare i bambini sporchi, zingari, malati e maleducati, lottare per le comunità zingare che mi appartengono e smetterla di lamentarmi sempre. In fondo, i rumeni e gli europei mi tollerano. In Romania, già da un po' di anni, mi trattano come rumeno, come rom rumeno, perché è così che voglio. Ogni tanto mi trattano ancora da zingaro. È vero. Ma sempre più di rado.